Ecco allora la consegna ufficiale dell'assegno, ovviamente da parte di quelli che sono i padroni di casa, Sinago Onlus, amministrazione comunale, al presidente dell'associazione Elli Treviso, Ernesto Bosa, gli 8.000 euro. Grazie a tutti voi, perché grazie a voi questa donazione importante è possibile anche nel corso di questa annata. Grazie ancora davvero. Rock for Rail 2019, siamo ancora qui direttamente dal Parco Dan di Vittorio Veneto e c'è appena stato uno dei momenti più significativi della kermesse benefica musicale. Sto parlando della consegna dell'assegno, l'assegno che porta una cifra considerevole, ben 8.000 euro che sono stati raccolti nell'edizione dell'anno scorso e quest'anno sono stati donati all'AIL provinciale. Ecco, abbiamo visto questi momenti molto importanti perché lo ricordiamo, questa manifestazione si basa sulla beneficenza. Ora siamo qui nella nostra postazione in compagnia del vice sindaco di Vittorio Veneto, Gianluca Posocco, che saluto, buonasera. Buonasera Federico, buonasera a tutti. Ecco, una delle prime uscite ufficiali in questa carica importante, però un evento che ha una rilevanza molto significativa nell'estate vittoriese, nel panorama del nostro territorio, ma non solo, perché va anche fuori dai confini della città. Allora, innanzitutto, qual è l'aria che si respira qui al Parco Dan? Beh, è un'aria magnifica come tutti gli anni, ma ogni anno sempre meglio. I ragazzi di Sinago che organizzano con impegno e passione Rock for Rail veramente ti danno la carica, è un'atmosfera bellissima veramente. È un'atmosfera bellissima, sono state 3 serate, vi stiamo parlando nella serata di domenica. Beh, innanzitutto il tempo ci ha graziato e questo per la buona riuscita di una manifestazione che si fa all'aperto non è assolutamente secondario, ma poi non ci stancheremo di ripeterlo, questa manifestazione unisce la buona musica alla beneficenza, alla solidarietà, soprattutto alla sensibilizzazione di tematiche importanti. Quanto è bello vedere dei giovani che si impegnano sì per far divertire altri giovani, ma con questa finalità importante. È importantissimo, infatti ho detto ai ragazzi di Sinago che sono un valore per la città, per tutta la città, e senz'altro da parte nostra dell'amministrazione troveranno sempre le porte aperte. È bello vedere come dal 2007 che sono partiti, cosa sono riusciti a fare in questi anni, portando Rock for Rail a essere appunto uno degli eventi musicali migliori della provincia di Treviso, che però fa beneficenza ed è proprio il valore aggiunto di questa grande manifestazione. Quindi da parte dell'amministrazione l'auspicio è quello di una lunga vita a questa iniziativa. Lunghissima vita a questa iniziativa. Siamo qui, collaboriamo, se i ragazzi hanno bisogno di qualcosa per crescere, siamo qui, li aspettiamo per appunto farla crescere ancora. Grazie. Grazie e buonasera a tutti. Sun in the sky, you know how I feel. Birds flying high. Breeze drifting on by, you know how I feel. Birds flying high. Sun in the sky, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day. It's a new life for me, yeah. It's a new dawn for me. Rock for Rail 2019, nella serata di domenica è tempo di bilanci per questa kermesse musicale. Mi sento piccolo perché alla mia destra e alla mia sinistra ci sono 2 colonne dell'associazione Sinago, l'associazione che organizza Rock for Rail.
E possiamo dire, senza mancare di rispetto a nessuno, abbiamo il vecchio e il nuovo. Lui è più vecchio di me. Lui è più... Vabbè, lasciamo stare... Anche se non si direbbe. lasciamo stare le questioni anagrafiche. Abbiamo il già presidente dell'associazione Sinago Onlus e il nuovo presidente Alessandro Cabras. L'abbiamo già sentito nella serata di venerdì. Mirko non poteva mancare, però. Allora parto dal vecchio. Allora, scherzi a parte, Mirko, questa edizione 2019 come sta andando? Ancora poche ore e poi potremmo tracciare un bilancio. Beh, il bilancio è già positivo, è stata una bellissima festa, benissimo partecipata, 3 giorni di il tempo abbastanza buono, mettiamola così, però nessun problema, tanta gente si è divertita, uno spettacolo di alto livello e quindi tanta festa per la comunità. Tanti vittoriesi, tante persone che sono venute dalle altre parti del nostro territorio, quindi la soddisfazione è doppia. Doppia perché anche l'impegno dell'associazione è quello di cercare di far passare il messaggio della manifestazione a favore dell'AIL e quindi di essere solidali nei confronti dell'AIL anche al di fuori della provincia e del nostro territorio. E devo dire che le facce nuove che si vedono ogni sera denotano persone che vengono da fuori, insomma, quindi un impegno e un successo. È una testimonianza che anche questa edizione 2019 è andata e sta andando bene. Alessandro, ti abbiamo visto pochi minuti fa in uno dei momenti più significativi, cioè la consegna dell'assegno. Era la prima volta per te, però questo atto con questo grande assegno, questa grande cifra, una cifra importante e considerevole, lo ricordiamo, 8.000 euro, che sono il ricavato della scorsa edizione, che è stata donata all'AIL provinciale. Essere lì su quel palco con quell'assegno, che emozioni ti ha trasmesso? Beh, è sicuramente un'esperienza. Avevo paura di salire su quel palco perché, come ti ho detto anche nella precedente intervista, sono uno che tendenzialmente sta più dietro le quinte che sul palco in primo piano. Però comunque sono stato molto felice di ricoprire questo ruolo e di affrontare questa sfida, tra virgolette, e fare una donazione del genere è comunque una soddisfazione enorme perché ti premia delle tante fatiche fatte e quindi è anche un input, uno stimolo per continuare, per andare avanti nelle prossime edizioni sicuramente. E quindi sono molto soddisfatto. Ecco. Molto soddisfatto. Ricordiamo che Rock4AIL nel corso della sua storia ha donato più di 60.000 euro all'AIL. Provate a immaginare questa cifra che si basa tutta sul volontariato. E quando c'è il volontariato ci sono anche tanti grazie che si devono dire. Assolutamente, infatti io prima già sul palco ho ringraziato i volontari, tutti i volontari che nel corso di questi anni hanno collaborato a questa manifestazione, in primis Mirko che appunto l'ha fatta nascere, perché si può dire questo, e l'ha fatta crescere assieme chiaramente a tutti noi. E quindi il valore aggiunto di questa manifestazione è proprio il fatto che sia basata solo ed esclusivamente sul volontariato, sulla buona volontà di tutti quelli che hanno deciso e decideranno, spero, di darci una mano in questa missione che possiamo chiamare così. Mirko, 13 anni fa eravamo in Piazza Duomo, è stato un po' un concerto così organizzato così con pochi mezzi. Vedere dove siamo arrivati, che emozione ti dà? Beh, l'emozione è grande, nel senso che quello che abbiamo costruito l'abbiamo costruito con fatica e difficoltà e ogni anno è stata una nuova sfida che abbiamo cercato di affrontare insieme con i nostri mezzi, senza cercare di fare passi troppo lunghi o di montarsi la testa, un pochettino alla volta, un passettino alla volta, con le energie e con il supporto di alcune realtà siamo riusciti a raggiungere questo punto e siamo felicissimi. Non ci sono manifestazioni come questa nella nostra zona in cui c'è questa sensazione di tranquillità e felicità, tranne mio figlio che sta strillando in questo momento. Però traspare proprio un'emozione, una sensazione di famiglia, di accoglienza, e questo è quello che noi in questi anni abbiamo cercato di creare.
Grazie Mirko, ti lascio andare, grazie. E invece l'ultima battuta con Alessandro è, insomma, poche ore e si concluderà l'edizione 2019, domani forse un paio d'ore di riposo e poi? No, già ti sei sbagliato. E poi l'anno prossimo? E poi l'anno prossimo si vedrà. Intanto pensiamo a domani che ce n'è da fare, perché ovviamente anche una cosa da considerare è che vedere l'allestimento, una manifestazione di queste dimensioni, di questo livello, per il pubblico è sicuramente una cosa piacevole, però bisogna anche considerare tutto il lavoro che c'è dietro. Sono mesi di lavoro e poi nei giorni immediatamente precedenti e successivi ovviamente richiede un sacco di... Un super lavoro. Però, insomma, l'edizione 2020 già iniziate a pensarci. Beh, certo, sì, quella è comunque in preventivo. Però noi cerchiamo adesso di finire questa, che già siamo a un buon punto e domani si penserà al prossimo anno. Grazie Alessandro, grazie a Mirko e voi rimanete qui. Everybody loves the sunshine. Folks get down in the sunshine. Everybody loves the sunshine. Sunshine. Folks get down in the sunshine. Folks get down. Get down. The sun. Per la prima volta saluto la Tenda TV come conduttore e da ex presidente vi saluto dal Parco Dan a Rock for Isle e vi presento i ragazzi del gruppo Fridays for Future di Belluno e di Vittorio Veneto. Ci hanno chiesto di essere presenti al parco per sensibilizzare la comunità in diverse tematiche che adesso faremo loro svelare. Comincio con una domanda semplice. Alberto, allora se una persona ti dovesse chiedere 3 metodi per cercare di inquinare di meno, dimmi 3 metodi. Ok, allora il primo è informarsi e capire appunto tutte le varie problematiche e sapere appunto cosa sta succedendo nel mondo e quali sono i veri problemi. E siamo ad uno. Il secondo è agire nel proprio piccolo, quindi cercare tramite azioni quotidiane di cambiare il proprio stile di vita insostenibile per l'ambiente e pian piano abituarsi a cambiarlo a sfondo ambientale. Il terzo livello è agire sulla fase agire politicamente. Noi siamo un gruppo apartitico ma fortemente politico perché certe richieste devono essere fatte tra virgolette ai piani alti o comunque bisogna agire in politica perché è lì che si possono fare le grandi manovre ed è lì che si può fare il vero cambiamento. Bravo, chiaro. Allora adesso chiedo a Marco, che è un mio amico e che sono contento di avere qua di fianco a me, e gli dico, noi siamo più o meno coetanei, fai 10 secondi di spot per i giovani, cosa possono fare davvero per sensibilizzare se stessi e la propria comunità nei confronti dell'ecosostenibilità. Beh, grazie intanto per averci qua, insomma. E la cosa fondamentale, come ha detto anche Alberto, è informarsi, quindi cercare di leggere di più e capire come dare il giusto peso a questi problemi. E una delle cose fondamentali che io penso che sia, diciamo, anche facile da fare è parlare con le persone, quindi anche parlare con gli amici, parlare con i genitori, parlare con
gli insegnanti, i figli, e cercare di capire qual è il problema, perché il problema non è solo degli orsi polari, non è solo il problema dell'ambiente, ma è anche il problema delle persone. Cioè la salute delle persone comunque dipende dall'ambiente in cui viviamo, e quindi è necessario sapere, capire come l'ambiente influisce sulla nostra salute e come l'ambiente in qualche modo entra nel nostro corpo. E per quanto riguarda il clima, una delle problematiche più grosse, per esempio, è l'alimentazione, quindi da quello che mangiamo dipende anche il nostro impatto ambientale e dipende anche la nostra salute. E non so, come sensibilizzare le persone, cosa si può fare? Io da insegnante dico ai ragazzi: mettete in discussione quello che dicono gli adulti da adulto, quindi per esempio fate domande, chiedete anche agli insegnanti di rendere conto di queste problematiche sul clima e cercare di mettere in difficoltà gli adulti, che siamo alla fine i più grossi responsabili di questa situazione. Bravo Marco, grazie. Allora, a queste due giovani ragazze, che adesso chiedo il nome, chiedo uno spot, poche parole, per sensibilizzare la nostra collettività nel piccolo. Cioè quei piccoli gesti che noi ogni giorno possiamo fare, che può essere quello, mi viene in mente, ognuno di noi, se ogni giorno raccoglie da terra un rifiuto, moltiplicato per 1000 è un grande risultato. Un piccolo spot, prima i nomi e poi un'idea. Sì, io sono Alice di Fridays for Future Vittorio Veneto e penso, certo, prima di tutto riciclare, questa è una cosa molto importante, limitare il consumo di carne rossa, che mi sembra anche questo molto importante, e certo, come dicevi tu, fare quel gesto di raccogliere un rifiuto. Nelle scuole sì, negli ultimi anni c'è questa bella iniziativa di raccogliere i rifiuti durante le lezioni e è molto bello, quindi certo questo parte dai giovani, però dovrebbe essere fatto da tutti. Io sono Silvia e intanto consiglio di bere l'acqua del rubinetto, perché comprare le bottiglie di plastica è un consumo enorme per l'oceano, soprattutto perché si consumano moltissime bottiglie che vanno a finire nell'acqua e i pesci si nutrono di questo, e alla fine noi ci nutriamo dei pesci, ovvero delle nostre bottiglie. E poi sicuramente non buttare la sigaretta per terra, anche se sembra una cosa banale, ma è pur sempre un gesto quotidiano che tanti fanno. E sì, anche a scuola sensibilizzare maggiormente questo tema dell'ambiente sarebbe molto utile per sensibilizzare i giovani, che sono loro quelli che hanno in mano il futuro, quindi sì, a scuola è importante sensibilizzare. Allora, io vi ringrazio tutti, vi chiedo un saluto, penso che quello che avete detto sia molto importante. Noi siamo una manifestazione aperta a ogni tipo di progetto e idea che sia sostenibile. Noi non siamo poi così sostenibili, perché comunque plastica ne produciamo, ma chiediamo comunque alla gente di fare la differenziata e di non gettare i rifiuti per strada e di raccogliere quantomeno quello che producono. Quindi con questo messaggio saluto, grazie alla Tenda TV e un saluto da Rock4Rail, grazie. Grazie anche a voi e un particolare ringraziamento anche a Rock4Rail che ci ha ospitato. Vuoi tenere un cappotto cappello che al massimo processo eravamo più bello. Un vestito gessato marrone, così ci è sembrato la televisione. Questa notte vi prego eccellenza, mi prestasse a fare presenza. Io già tengo lo scappio di lei, granite un campari, pulite un caffè. Ah, che bello caffè, fuori in carcere lo sanno fa. Ma ricetta che Cicirina, la compagna di cielo ci ha dato mamma. Ah, che bello caffè, fuori in carcere lo sanno fa. La ricetta di Cicirina e la compagna di cielo precisa mamma. Come da tradizione concludiamo i nostri collegamenti qui dal Parco Dan Rock4Rail 2019 con il buon Dario Roveda, così come abbiamo aperto
Così chiudiamo. Allora Dario, pochi minuti fa si è concluso l'ultimo concerto di questa importante manifestazione. Il bilancio l'abbiamo già tracciato nel precedente collegamento con Alessandro Cabras e Mirko Fantuz, però insomma stiamo proprio concludendo questa serata. Che cosa dire? Beh, che dire, che è stata un'altra bellissima serata. Forse anche al di là delle aspettative, e soprattutto che è una serata importante perché comunque abbiamo consegnato sul palco un assegno da 8.000 euro all'AIL e speriamo che il prossimo anno, quando consegneremo l'assegno dell'edizione 2019, riusciamo ad essere altrettanto generosi. Certamente l'abbiamo visto, l'abbiamo ricordato, questo è stato il momento forse più importante dei 3 giorni, però importante è stato anche lo spazio che Rock for Rail ha dato alla musica, tanti i gruppi che si sono susseguiti su un palco bello maestoso. Qual è il gruppo che ti è piaciuto di più, ti ha emozionato di più? Ma è difficile da dire perché sono state emozioni diverse in 3 serate diverse. Questa sera è stato un bellissimo tributo a De André, molto partecipato e ripeto, forse al di là anche delle nostre aspettative. Venerdì abbiamo visto dei musicisti straordinari sul palco di Rock for Rail, perché veramente parlo soprattutto per quanto riguarda gli Hate My Village, ma anche per le band che li hanno preceduti, e il mio cuore va alla serata di sabato perché portare Daddy G dei Massive Attack a ingresso gratuito a Vittorio Veneto rimarrà una bella soddisfazione. E il pubblico ha risposto, direi, molto molto bene. Allora noi in questo speciale, tra l'altro per chi ci sta seguendo in TV, abbiamo intervallato le interviste con alcune clip che sono state realizzate da Martina Casagrande, che ha raccontato per immagini queste serate. Un plauso va anche a lei, come non ci stancheremo mai di dirlo in questi ultimi istanti di collegamento. Il plauso va a tutti i volontari dell'associazione Sinago che rendono possibile ogni anno tutto questo. Assolutamente tutti, dal primo all'ultimo, ognuno con il suo ruolo assolutamente fondamentale. Grazie Dario, ti vedo un po' provato, abbiamo anche il pubblico. Lo sono effettivamente. Ecco, abbiamo anche il pubblico in questo ultimo collegamento. Salutiamo tutti quanti, salutiamo i tantissimi telespettatori e web spettatori che ci hanno seguito in questi appuntamenti. Beh, insomma, l'invito è quello di partecipare a Rock for Rail 2020. Direi che a questo punto non si può dire più di no, e quindi appuntamento a Rock for Rail 2020. Dal Parco Dan è tutto, ciao!